È sempre un'emozione la seconda volta che lo faccio e seguo un sacco la scia dei vecchi, mi danno una carica indescrivibile perché oltre alle persone fantastiche che sono giocatori veramente Veri. tosti, quindi seguire la loro scia alla fine ti viene facile. Sono contento solo di questi sprazzi, devo ringraziare il mister che mi dà sempre l'opportunità di essere convocato e di fare qualche minuto. No, è l'amarezza, ma l'amarezza più che altro che secondo me noi oggi non abbiamo fatto una prestazione come dico io, nel senso che il pareggio è giusto alla fine, vista la partita, non c'è niente da dire, però noi dovevamo essere molto più cattivi, molto più aggressivi, giocare la palla diversamente, no? Oggi siamo stati lunghi, siamo stati poca cattiveria agonistica, diciamo che la prestazione dei miei oggi non mi ha soddisfatto onestamente, al di là del risultato che comunque la Genova Calcio è una signora squadra, al di là che il fatto che lo 0-0 a me sta bene, però c'è da lavorare diversamente perché abbiamo approcciato la partita secondo me con la testa sbagliata.